Cosa fischiata adesso? Gabbri attacca, Gabbri, attacca, Gabbri Oh, chiedi scusa, Gabbri Ammonito, Gabbri, scrivi Secondo minuto Oh, Gabbri, bastava testabilizzato Ho preso la munizione scusa Luca, stacca Noi, noi, noi Secondo minuto, ammonito 11 Gira questa parte Gira ancora, gira ancora, vicino Gira ancora Edo Noi, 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 ce li giù, metti giù Dai, freggi, dai Non è che adesso sono vestiti tormentando te Dai, dai Dai Vieni tra... C'è dai. Gioca ce l'hai qua. Vai! Lo dì, non manchiamo. C'è sempre attaccante. Vai! Vira, gira in giù! Vira ancora! Ti prendi un po'. Ok. Ok Farsi, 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 farsi C'è l'arco, l'arco Scusa la punta, l'arco Vai via, la cazzo Porco Giuda Si è spaccato C'è la rigola forse, sai? Dai, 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 dai Aspetta che devi chiamare Vai giù, fallo giù Vai giù C'è il mister e qua ci sono tutti gli altri Benissimo, il Marocco Che ti chiamò un po' Benissimo Si sta per entrare? Che minuto è? Eh, quattro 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 Che è uscito? È rigore? È rigore? Non è rigore Cosa? Ti lamentano tutti? Prendiamo subito il cambio Che minuto? Eh minuto non lo so perchè lo sto speso un po' Aspetta che te lo dico All'ottavo minuto All'ottavo minuto la sostituzione e non ho il gol All'ottavo All'ottavo Angelo Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Usiamo il cervello, ragazzi Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Usa il cervello, siamo uniti Vieni, vieni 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 ciò che è? si calma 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 giocala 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 puntala punto entra entra rapa va bene!! sta ci sta dai va bene va bene mi metto di quasi mette di qua metto di i due che si sono cambiati si gli altri no i sostituti si gioca sarà gioca gioca vieni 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 franci un po' di più ooooh adesso mi ricomprano anche la miniconna vai baby vado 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 due munizioni c'è quella contro lì no ma che non più che li cambiano da scorsa ma come no quelle di prima non vogliono sono il suo campione c'è un po' avanti cosa fai ma chi è rete quello lì no no è barione che il barone paga il panettone con il giubbotto con il giubbotto con il giubbotto con il giubbotto il tempo aspetta il tempo è il denaro gioca gioca buona buona al 17esimo siamo gira occhio arriva madonna luca cosa dai dai dove a posto posto stacca stacca bravo fra aspetta te lo dico esatto 35 sono 18 sono 20 di diciottesimo si ma col giubbotto col giubbotto tu prepari i numeri vado a portare a rilegare quel cazzo di cosa che si sta rompendo tutto i numeri d'ordine No, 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 no. Entrate anche tutte qui, tranquillo, quando si può lo faccio, Luca, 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 Luca stai qua, facciamo ogni minuto facciamo un cambio così e prendete questa palla se vuoi, madonna, abbiamo un lato al mezzo come sei, vieni, Conco che numero hai, Conco? 1.14 si è rotto che te la devo portare a rilegare? non lascio il 3.14 dai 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 non scappare al vitro prima facciamo questi due un minuto subito lui guardiamo per te ellas dai la prenda dentro mettete la Prendete Quattro minuti Quattro minuti Quattro minuti 10-15 minuti Fatti a cambiare anche tu Mettete il giubato e vai dentro Ehi! Senza casino Luca! Noi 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 Ah quanto manca? Già Quanto? Fai tanto! Fala dare! Fala dare! Oh! Fallo a mare, fallo Vedi che ti spazio? Sta qua di marva Invece di giurare i serbi Vieni per l'inja Vieni Calma, calma, calma Gioca, gioca Gira, gira, gira Gira, gira, gira Ancora c'è Luca, c'è Luca C'è Luca Oh! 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 1-2 1-2 Staventate subito, come arriva Bravo! Misteri, fai di non sottottomare Misteri, fai di non sottottomare Misteri, c'è figlio per te Oh! Mado! Ti metto a posto di cosa Vieni qua, vieni qua Ti metti di punta e insieme a cosa Ok? Ok, esce medio? Sì sì, meglio medio Oh! Io la partita la voglio portare a casa anche per il domenica Ok? Raggiù in fondo Quanto è ancora? 10 minuti Dai, dai, dai Non ti sento, dai Gira, gira, gira Davanti a te, davanti a te ce l'hai Non portarla Buona, sta andando, parti Ah, che sfiga Dai, dai Gira, gira, gira Ce l'hai, ce l'hai Alvitro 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 Luca, Luca, che hai vinto Simo, vai a controllare che abbiano fatto l'omino E digli di non far casino, vai Francesco, Francesco, Franci parti Vai, Franci Ora, ora, ce l'hai Parti subito, scicca Vai, vieni Non ti posso credere C'è che è C'è che è C'è che è Il carrozzo Oh, oh, oh Vieni, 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 vieni Vieni, ce l'hai Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Furbido Furbido Ciao Oh More More Delivato Sul Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni Vieni, vieni Vieni No, vai, gira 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 Hai scivolato, dai Va bene Vai, Mattei Cambia il passo Mattei VARETTI rosso Vgments Vieni учica Veloce Vuma MFun Hä C'è C'è Cosa Giocala, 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 sarà, oh, è che cazzo, è buona, parte Cica, parte Cica, attacca, attacca, su prima roccia, bravo Cica, bravo Cica, dacci la palla, oh, piano, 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 ma deve essere aperta la porta, falla prendere, qua, quanto siamo, ne siamo al trentunesimo, quattro minuti, quattro minuti, se non fare così, oh, mancano quattro, ok, mancano quattro minuti, spaziamo, via, via, non rischiamo, eh, che fanno, bravo, dai, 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 Franci aumenta, oh, bravo, gira, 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 Luca, gira, Luca, gira, bravo, con la passata, chi è quello? Mosca, grande, grande Mosca, torna Mosca, sveglia, oh, Mosca, vai, zitti, zitti, giusto, giusto, torna, torna, amoreющolo, fresco, come si che lo rid 112 bulgo, давай, vai, muore, c'era lontano, amore, ci sono due shoti, buono, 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 buono. fiz, buono, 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 hier, devi, noia, miro, buono, stiamo, noi, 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 noi... oh zitto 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 ciri che non morai? che non morai? 19 ah di rosco mi sta ghiacciando inoltre la mano mi sta freddando riprendi prima preparati che noi ce ne dobbiamo andare preparati che noi ce ne dobbiamo andare facciamo due parole no lovi va bene non è lovi solo dai lovi c'è le scarpe dai va bene le scarpe vai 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 vieni l'altro qua davanti chica noi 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 e sarà se ti gira ci ha altro 3 metri puttana nuova bravo bravo chica bravo chica ma mettiti ha l'abitudine di giardini deve tenere palla deve tenere palla ma reggi ma no ma no ma vieni e vabbè vale tutto allora no ma pepe bravo gioca gioca calcio calcio vieni vieni o anche o ce ne vero giù ce ne vero giù buona buona o sarà non devi guardare palla eh bravo chica ma che sembra che stai venendo spallato ce l'ha, ce l'ha, ce l'ha bravo Franci c'è un bambino c'è un bambino è il vostro, si attrasce il bambino è per terra dai, tacchalo, tacchalo, tacchalo dai, dai, dai Luca buon vinto Luca e Beppe, buono bravo, bravo Beppe oh calma, calma, Beppe due minuti oh, due minuti eh Luca, staccati Luca, staccati Giannè Luca, non lui ma non vuoi rischiare calma, avanti, sempre lunga, lunga, lunga gioca, gioca sta palla buona, invece di portarla dai Peppe Peppe, Peppe, Peppe perché è tranquillo, perché c'è anche il bollino, è sicuro però, tanta roba, veramente però, tanta roba, veramente mister, ti chiede il migliore in campo adesso quello del giornale eh mamma mia tanta roba Kevin, tanta roba immenso, proprio immenso immenso Luca, stacca, stacca, Luca stacca immenso è finita, è finita vai in la spogliettoria dai calma vieni, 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 salà, vieni salà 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 vieni salà sta calciando ciao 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 ciao